le stigmate del mondo a san pio di pietrelcina sola sveglia attenta mi guardo allo specchio quando d'improvviso una voce suave mi canta all'orecchio non è un sogno un'emozione forte mi porta a parlarti ma io prendo a scrivere per non dimenticarti c'era una volta un padre che vive di preghiera sul monte pietrelcina un manto lungo dal colore terra avvolge la sua dignità così profondo dal suo sguardo angelico ascolto melodia e voce di gran coro fortezza della vita mia dispensa del tuo dio che ti ha chiamato a lui scegliendo il figlio pio e noi siamo qui sul monte pietrelcina la folla unisce il cuore pregando per un padre che ha dato tanto amore nel volto che tu sei le pieghe sulle mani le stigmate del mondo e noi siamo qui e noi le stigmate del mondo a Grazie a tutti.